Ma questo non è uno smartphone, è un account di un'altra persona Eh? Niente Ha laggato, vince, non ho capito, hai detto qualcosa No, no, nulla, nulla Per aver capito, boh, capivo, ah, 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 eh Poi sentivo laggare Reddit Scusa, eh, che cazzo vado a pensare io? Come fai a giocare con l'account di un'altra persona? Sei di un'altra persona Sei di un'altra persona, non è mia, come posso giocarlo io, scusami Che stupido Cioè, sono un campo della giungla, qualcuno vuole il campo della giungla? Ah, ci mettiamo di far ballerlo, vaiù Sto dormendo, è piacere Quindi è worth Devi farmare Ma una volta ce la faccio a salvarmi Ma porca Bilaterale Regola Non ancora Oh Oh, ma quanto range ha, Sofia, cazzo Dai Oh, guarda la giungla, guarda la giungla, guarda la giungla, grazie Cos'è questa Cinema wall Eh, vabbè Me la sono cercata Dai Questa Taglia, taglia Tagliala E io l'ho ordinato alle Sette e mezza È arrivato tipo alle sette e cinquanta È arrivato un sacco, mezz'ora in anticipo Tipo Io mi stavo masturbando Io quando lo faccio Sono in cauto di tutto Toglio i pantaloni Butto tutto per l'aria E mi godo lo show Ed è successo cosa? Non Non trovavo le mutande in giro E allora, dato che stava Ha già bussato due volte Perché stavo perdendo troppo tempo Mi sono messo sui pantaloni Senza mutande E sono andato giù da lui A che mi stava consegnando E c'avevo sta cosa in mezzo alle gambe Che non si ammusciavano Che comunque Ero nel meglio E sono ucciso giù da questo Con sto coso che mi Che stava di lato E io stavo tipo così Grazie E lui mi ha guardato Se n'era accorto Mi sa Mi ha guardato tipo Io lo saluto Ho detto ciao E lui E lui Ma mi ha detto ciao Ho fatto così È successo Che oggi Non mi ha consegnato Il kebab Io non so Quanto sono forte Raga Ma veramente Troppo È crashato Raga è crashato Zed Può essere che è crashato Può essere che Ha loggato È crashato Quindi non fanno Rime Ma perché Mi fai credere E poi torni Ogni volta Non lo devi far credere Mi dispiace però Devo cacciare il cazzo Spero non ti dispiace Tranquilla Farò piano Farò molto piano Cioè voglio dire Farò veloce Molto veloce In dolore Sarà una cosa Che non ti accorgerai nemmeno Non perché il mio cazzo Vabbè niente Ormai mi sono fottuto La battuta Vabbè Lasciamo sta Ormai ho sfanculato tutto Mileno ti ritieni forte Sicuramente più di tutti i miei viewer Uuuuh Spariamo in alto eh No in basso Se no non li colpisco Vai MLG Montage Stile 2015 Mi faccio scacare C'è scacare proprio Guarda come si diverte Stari puttana Ma ha caccato proprio il Cazzo cazzo Ha vinto Ha vinto un'altra volta Ragazzi Che dobbiamo fa? E vai Sì Ma bu Questa fa? Oh Boom bitch Boom bitch Che cazzo Ovviamente Parley va Fammi un altro parley per cortesia Un altro parley per cortesia Ti prego ne voglio un altro Per favore Per favore gameplay ho bisogno della mia medicina giornaliera Un altro parley per cortesia Ah dai Sto farmando mamma Guarda Bello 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 farm Bello Sto farmando Sto farmando Sto farmando mamma Nel frattempo metto le bette e la scena così la gente non mi caca il cazzo Ma non è ancora un secondo monitor Non ti sento è un attimo solo faccio tutto Startato le bet Va bene napoletano del cazzo figlio di puttana Succhiammi il pisello Leccami le palle Proca puttana appena ti vedo Ti impulo con Succhiammi il pisello Oh mio dio Wow That was so dope Fammi vedere sta clip Sennò mi cacano il cazzo questi falliti Vai guarda sta clip Che cazzo il clip è Magari ne so una di twitch Non ti sento è un attimo solo faccio tutto Startato le bette Va bene napoletano del cazzo figlio di puttana Succhiammi il pisello Le cazzo Proca puttana Dopo il premio build più inutile del gioco E Carriat Fieric mi devi parlare Mi devi dire qualcosa Riguardo cosa? Mi hanno fatto vedere una clip Dove si è sentita la tua voce che impregava di me Guarda sarebbe un pessimo momento adesso Di ritrovarci i botte insieme Sapendo quello che hai detto E per quello che pushavano così tanto sta clip Volevano proprio che tu la vedessi Sì lo so perché i miei scritti Non vogliono che abbia vici falsi Guarda abbiamo già fatto un dissing una volta E ti ho distrutto Io mi prendo di una cosa Quando ci siamo incontrati a Luca Che non pensavo che eri una persona falsa Così una persona falsa Io non mi sono portato le mie due spade assassine filate Perché con queste due spade Ti avrei ucciso Non ti permettere mai più di insultarmi Capito? Perché vai a finire sottoterra Fieric Sembrate delle persone che non lo so Ci sta tipo un gruppo di persone Che sta guardando qualcosa E tipo si avvicinano e fanno Ma che è sto casino? Ma che sta succedendo qua? E niente Lui era Platino 2 L'S Silver Che schifo Come ha fatto a scendere? Se mi conosci lo sai che trollo Oh ma ti togli? Mi cock blocca Mi cock blocca Non riuscivo a camminare Perché Nasus mi cock bloccava Ma perché tu ti guardi di questa cosa? È perché vedo lo bordino Vincere Madonna se potessi togliere sto bordino Lo strapperei Per effettivamente una cosa a tre Perché? Che schifo Che quello se la scopa Poi dopo si togli E te la scopi Tu c'hai praticamente entra il cazzo Praticamente Poi devi vedere il cazzo di quello Che ne so Tutte queste cose intrecciate Ma pure a scoprire con due ragazze Che cazzo te ne fai due ragazze? Che ti servono? Che devi fare? Devi fare vedere È come se tieni due iPhone Che devi fare con due iPhone? Ehi pronto Ehi pronto Basta uno Certo certo Ma c'era già eh Non ti sottovalutare Effi Scusa per la mia stanza eh Effettivamente Effi Che hai fatto entrare lei Nella mia stanza di merda Cioè potevi Pensarci prima Dai Dai ma perché mi devi umiliare? Perché mi devi umiliare con le tue amiche? La mia passiva Butterfly Effect Ogni volta che commetto una strozzata C'è un 50% di possibilità Che quella strozzata si trasformi in un'ottima azione La mia ultimate invece Si chiama Trollata pazzesca Aumenta del 50% la possibilità Che la mia Il mio butterfly effect Per occhi Quindi al 100% Un mio hint Si trasforma in un farmi carriare Ma se il vostro gioco ispira il cancro No Avete creato Yasuo E poi vi dà fastidio che uno dice una parolaccia Cioè ma che strozzata è? Ma il vostro gioco è fatto per essere insultato Ma lo sapete pure voi È inutile essere ipocriti Cazzo hanno creato Timo con i funghi Cioè io sfido Il più cristiano del mondo Che prende un fungo di Timo Mentre sta morendo Prima di andare back E un porco d***o L'avrà urlato Uno l'avrà urlato Cioè non esiste Ma pure i Rioter Nella Riot Porco d***o Cioè mentre giocano lì Mentre prendono il fungo di Timo È come i messicani Che creano il cibo piccante E si lamentano se uno fa Ah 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 Abbiamo vinto quindi Abbiamo vinto Ah Lascia la signorina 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 La signorina